Comunque noi stiamo facendo vagabondo con le macchine, guardate un po' per feria, e prima pioveva molto, adesso non piove molto, anzi non piove proprio. Siamo sulla strada, Rovigo Ferrara, verso il casale dove abito io. E guardate, se questo video piace a voi, fate un share, like, subscribe, se possibile. Bene, grazie. Buonasera. Good evening everybody from the world and from Italy. Here I am. I'm driving my car from Rovigo to Ferrara. Just vagabondo. In the Italian word, vagabondo means nothing to do, just going up and down and show you a road and the traffic